In Turchia si incrina il dominio di Erdogan. Le elezioni amministrative hanno segnato una sconfitta per il Presidente o quantomeno una dura battuta d'arresto. Nel voto di domenica l'AKP, il partito del Presidente, ha perso il controllo di Ankara e anche della popolosissima Istanbul, considerata roccaforte di Erdogan. A livello nazionale l'AKP e l'MHP hanno raggiunto quasi il 52% dei voti complessivi, ma da solo l'AKP è rimasto al 44,30%, una percentuale molto distante dalle cifre che in passato hanno permesso al partito di governare da solo. Il partito governativo annuncia ricorsi e denuncia brogli, il colpo comunque grosso sia Ankara che Istanbul erano amministrate sin dal 1994 da sindaci legati al partito della giustizia e dello sviluppo del Presidente. Lo stesso Erdogan ha iniziato la sua scesa politica come sindaco di Istanbul 25 anni fa e da più parti già si ipotizza che sarà proprio il passaggio della capitale economica e culturale del Paese all'opposizione a rappresentare l'inizio della sua discesa. Grazie.